Io e mia sorella oggi usciamo a fare aperitivo al mare quindi ci prepariamo con voi Parto mettendomi un po' di doposole perché mi sono stionato, sembro un peperone in questi giorni Io invece mi metto una crema corpo Crema anti casi umani Con ste mani a forma di pannocchia sicuro mi fido Oh, sante Elisabetta e macolata fai piano Oh, ti ho staccato un pezzo di pelle E ora asciughiamo i capelli, capelli asciutti Ora andrò a farmi i capelli usando la lacca Io invece mi farò la piastra Fatti E piastra fatta E ora un trucco Ora mettiamo la cipria E ora il gloss Cosa stiamo facendo? È il gioco dei mini Trucco fatto e ora ci restiamo Questo è il mio outfit E questo è il mio Vai, fai una sfilata Ma come cammini? Ciao Grazie a tutti.